Anche questa sera la luna è sorta, affogata in un colore troppo rosso e vago. Vespero non si vede, si è offuscata. La punta dello stilo si è spezzata. Che oroscopo sai trarre questa sera, mago? Io, Filemazio, protomedico, matematico, astronomo, forse saggio. Ridotto come un cieco a brancicare attorno, non ho la conoscenza o il coraggio per fare questo oroscopo, per divinare responso, e resto qui ad aspettare che ritorni giorno. E devo dire che forse sono troppo vecchio per capire che ho perso la mia mente in chissà quale abuso o ozio, ma sta mutando gli astri nelle notti d'equinozio. O forse io ho sottovalutato questo nuovo Dio, ma vedo in me e nei segni che qualcosa sta cambiando, ma è un debole presagio che non dice come e quando. Me ne andavo l'altra sera quasi inconsciamente giù al porto Bosforeion, là dove si perde la terra dentro al mare fino quasi al niente, e poi ritorna a terra e non è più occidente. Che importa a questo mare essere azzurro o verde? Sentivo i canti osceni degli avvinazzati, di gente dallo sguardo pitturato e vuoto. Ippodromo, bordello e nordici soldati, romani e greci urlate, dove siete andati? Sentivo bestemmiare in alamanno e in goto. Città assurda, città strana, di plebi smisurate, labirinti e impietà, di barbari che forse sanno già la verità, di filosofi e di etere, sospesa tra due mondi e tra due ere. Bisanzio è forse solo un simbolo insondabile, segreto e ambiguo come questa vita. Bisanzio è un mito che non mi è consueto. Bisanzio è un sogno che si fa incompleto. Bisanzio forse non è mai esistita e ancora ignoro. È un'altra notte, è andata. Lucifero è già sorta e si alza un po' di vento. C'è freddo sulla torre. O è l'età mia malata. Confondo vita e morte. Non so chi è passata. Mi copro col mantello il capo e più non sento e mi addormento. Mi addormento. Mi addormento.